Una visita in Veneto, a Venezia e poi a Verona per partecipare a 2 comitati per l'ordine pubblico e la sicurezza. Il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi ha garantito l'attenzione per il territorio. A Venezia sono in arrivo 120 uomini tra agenti di polizia, guardia di finanza e carabinieri. Confermato, come da richiesta del sindaco Luigi Brugnaro, il supporto dei lagunari. Abbiamo preso atto di alcune situazioni specifiche, sapete tutti quali sono i problemi in particolare, quali sono i contesti territoriali in cui si concidono, Mestre, Marghera. Abbiamo parlato di ragionamenti anche di ricomprensione anche di quella infrastruttura ferroviaria di Mestre anche nel piano stazioni che stiamo preordinando in termini di sicurezza a livello nazionale, perché anche questo è uno scalo molto importante, un contesto molto importante. Abbiamo parlato di possibilità di mettere in campo ulteriori spinte verso fenomeni come il più ricorrenti su questo territorio, quali sono i borseggi, quindi come fare per cercare di in qualche modo di rintracciare prima le persone, prevenire la commissione di questi. Insomma, devo dire, sono molto contento. Abbiamo parlato anche, grazie al contributo dell'autorità giudiziaria, che ringrazio, possa essere ogni rafforzamento possibile anche dell'attività di prevenzione sul versante dei tentativi di inquinamento dei circuiti economici legali, che qui sono molto ricchi, molto quindi anche attrattivi da parte di organizzazioni criminali. Io conto di tornare tra qualche mese perché qualcosa di ciò che si è detto possa essere già in uno step di realizzazione. Cosa molto importante che penso che vi interessi, ho rappresentato agli